Che cosa fai? Ma dove vai? La coppe, i soci scelgono coppe, i mezzi davanti, e davanti a cosa? Davanti all'esse lunga, questa è la coppe Che cosa fai? Ma dove vai? Dimmi chi sei, chi sei, non so chi sei Io tutto so, io tutto so, io tutto so